Cosa rappresenta, che valenza ha ospitare in questi spazi i testamenti di grandi italiani? L'archivio storico capitolino è l'archivio del Comune di Roma. Questo archivio fu istituito da Urbano VIII nel 1625 per raccogliere le copie degli atti notarili rogati a Roma dai notai romani. Quindi è una documentazione vastissima, di grande respiro storico, ed è una fonte essenziale per tutti coloro che vogliono studiare la storia di Roma. Quindi ospitare questi 25 testamenti è quasi tornare all'origine. Esatto, questa è una casa giusta per questi testamenti, proprio perché intorno a noi ci sono tanti altri testamenti di persone sicuramente meno illustri, che però anch'esse fanno la storia tanto quanto le persone illustri. L'archivio ha avuto da poco dei grossi lavori di ristrutturazione e a noi ci consente di valorizzare questi restauri, che sono stati dei restauri lunghi, complessi, ed hanno dato un ottimo risultato. Questa sala, quando la mostra sarà finita, tornerà ad essere la sala studio dell'Archivio Storico Capitolino. Il testamento di un drammaturgo. Sì, sicuramente un drammaturgo, un grande figlio della Sicilia alla quale era legato. Pirandello nasce nella seconda metà dell'Ottocento. Dopo il 1920 comincia il suo successo teatrale con tutte le opere che conosciamo e nel 1934, 2 anni prima di morire, riceve il Nobel per la letteratura. Morto non mi si vesta. Mi s'avvolga nudo in un lenzuolo. E niente fiori sul letto e nessun cero acceso. Carro d'infima classe, quello dei poveri. Nudo. E nessuno m'accompagni, né parenti né amici. Il carro, il cavallo, il cocchiere e basta. Bruciatemi. L'urna cineraria portata in Sicilia e murata in qualche rozza pietra della campagna di Girgenti, dove nacqui. Il suo testamento è assolutamente aderente a quella che era la sua personalità. Un uomo schivo, asciutto, essenziale, che aveva vissuto con un po' di disagio probabilmente. Vuole essere bruciato perché non debba restare nulla, nessun segno del suo passaggio. Ecco quello che lui definisce l'involontario passaggio sulla terra di un figlio del caos. Quindi chi era l'uomo Pirandello? Beh, l'uomo Pirandello è facile rispondere: 1, nessuno, 100.000. Lo ha detto lui e penso che sia il modo migliore per identificarlo. In fondo era un uomo che aveva studiato l'uomo senza trovare una risposta, probabilmente. Il testamento del Vate. Il testamento di un personaggio discusso, ricco di personalità. Anche la grafia del testamento rivela La firma è importante. come D'Annunzio fosse essenzialmente un esteta. È scritto in caratteri grandi, chiari, con buona grafia di chi ama mostrarsi. Nomino i miei esecutori testamentari l'architetto Giancarlo Maroni, sovrintendente del Vittoriale, e l'avvocato Leopoldo Barduzzi, procuratore generale. In particolar modo essi vigileranno sull'ordinamento dei miei manoscritti editi ed inediti e di tutte le mie memorie di vita e di guerra. Tutto deve essere raccolto e custodito e vivere nel Vittoriale degli Italiani. 1 maggio 1937, 15° anno dell'era fascista. Gabriele D'Annunzio. All'ingresso del Vittoriale a Gardone Riviera, che era il luogo dove lui ha raccolto tutto questo materiale, c'è scritto: io ho quel che ho donato. Ed è una frase che lui spiega dicendo che in realtà tutto quello che lui ha è il frutto del suo lavoro. Il suo lavoro è il frutto del suo talento che lui ha avuto in dono e adesso lo ridona, lo dona agli italiani. Napoli, anni 20.
Sì, Edoardo Scarpetta è uno dei figli forse più geniali di Napoli. Io sottoscritto, grande ufficiale Edoardo Scarpetta fu Domenico. Col presente testamento dispongo del mio patrimonio, frutto di lungo, onorato e indefesso lavoro, nel modo seguente. Anzitutto dichiaro che i gioielli che si troveranno in mia casa... Il suo testamento rispecchia un po' il suo desiderio di preservare e mantenere unita la sua famiglia. L'ultima parte del testamento è quella che dal punto di vista umano forse colpisce di più. Lui raccomanda ai suoi figli di essere uniti, dicendo che il modo migliore per rispettare la sua memoria era quello di essere uniti tra loro e uniti con la madre. E poi un'altra frase, in fondo tenera per un uomo che aveva avuto una vita sentimentale movimentata: baciava 1000 volte Rosina, la sua moglie, ringraziandola per quello che aveva fatto, che avrebbe ancora fatto per lui. Giuseppe Verdi, basta la parola, si potrebbe dire, il musicista più famoso che l'Italia può vantare. Diventa un uomo ricchissimo, veramente ricchissimo. Qualcuno ha calcolato che coi parametri attuali sarebbe un patrimonio importante, simile a grandi industriali italiani. Il suo testamento è una serie lunga di lasciti. Pensa a tutti, dagli ospedali alle case di riposo, ai poveri. Spiazza un po' tutti sul suo funerale. Ordino che i miei funerali siano modestissimi e siano fatti allo spuntar del giorno o all'Ave Maria di sera, senza canti e suoni. Non voglio nessuna partecipazione alla mia morte, con le solite formule. Si distribuiranno ai poveri del villaggio di Sant'Agata lire 1000 nel giorno dopo la mia morte. Milano, 14 maggio 1900. Giuseppe Verdi. Sicuramente un italiano famoso e soprattutto generoso. Un buon esempio. Che impegno ha richiesto l'individuazione delle fonti e il recupero della documentazione? Beh, l'impegno è stato decisamente importante. Stiamo parlando della prima grande mostra di testamenti originali mai fatta in Italia, quindi testamenti appunto recuperati da Torino fino ad Agrigento. Ci hanno aiutato un paio di libri, ma ci hanno anche aiutato conoscenze personali. Di grande aiuto sono stati anche il Ministero della Giustizia e il Ministero dei Beni Culturali, per entrare in contatto anche con gli archivi notarili e gli archivi storici, a seconda che il testamento avesse più o meno di 100 anni. Lo stesso Archivio Storico di Roma ci ha permesso di venire a conoscenza di un codicillo di Garibaldi, quindi ultimo testamento qui presente tra i tre. L'unico problema era che il libro doveva essere restaurato, per cui come Consiglio Nazionale del Notariato abbiamo deciso anche di restaurare questo libro per permettere appunto ai visitatori di vedere anche quest'ultimo documento scritto il giorno prima da Garibaldi stesso. È grazie alla funzione del notaio che oggi possiamo avvicinarci alla storia in un modo nuovo. Certo, il notaio è da sempre il documentatore degli eventi che costituiscono, che fanno la storia. Attraverso i testamenti riesce a far leggere la storia in un modo particolare, cioè attraverso il pensiero, le ansie, i sentimenti di grandi personaggi dell'arte, della cultura, della politica, che nel momento in cui si avvicinano al mistero della vita e della morte si rivelano uomini normali con i sentimenti, i problemi dell'uomo comune.